In questo video faremo 5 esercizi sulle disequazioni di primo grado fratte. In questo modo riassumiamo come risolverle in tutti i modi, in tutti i casi. Vediamo il primo esempio. Abbiamo 5 meno 2x fratto x maggiore o uguale a 0. Ricordiamo che un'equazione di primo grado è fratta solo quando al denominatore abbiamo un'incognita. La prima cosa che facciamo è andiamo a studiare separatamente il segno del numeratore e del denominatore. Quindi n di x sarà 5 meno 2x. Come mettere il segno? Andiamo anche a ricordare questa cosa. Quindi n di x, indipendentemente dal segno che ci sta nella disequazione data, può essere o n di x maggiore o uguale a 0 oppure n di x maggiore di 0, sempre comunque positivo, mai negativo. Però può essere uno di questi due casi. Come lo riconosco? In questo caso ho, per quanto riguarda il nostro segno iniziale, maggiore o uguale a 0, quindi maggiore, quindi prenderò questo caso, maggiore o uguale a 0. Andiamo a risolverlo. Quindi 5 meno 2x maggiore o uguale, 5 lo porto dall'altra parte, cambio segno, meno 5. Divido per meno 2. Quando divido un numero quando lo divido con un numero negativo, chiaramente cambio il segno e quindi x è minore o uguale a 5 mezzi, perché meno per meno chiaramente fa più. E questo è il risultato del nostro numeratore. Per quanto riguarda invece il denominatore, per la regola deve essere sempre strettamente maggiore di 0, sempre positivo. E quindi non dobbiamo ricordarci nulla e andiamo a scriverlo. Quindi il nostro denominatore è x maggiore di 0 e l'abbiamo già come risultato. Quindi ricordate che indipendentemente dal segno che trovate all'inizio dell'esercizio dovete porre il numeratore o maggiore o uguale a 0 o maggiore di 0 a seconda insomma qui cosa vi dice, oppure il denominatore comunque quello sempre maggiore di 0, mai negativo, mai uguale a 0 perché non deve essere mai annullato. Questa è anche una differenza rispetto alle equazioni. Andiamo adesso a costruirci il nostro castello di più e più e meno, quindi il quadro dei segni, per andare appunto a leggere i risultati di ciò che abbiamo ottenuto col numeratore e il denominatore, per poi andare a risolvere e avere la soluzione della disequazione. Scriviamo in ordine, diciamo, rispetto all'asse delle x, quindi a questa freccia, a questa, diciamo, a questa linea, c'è prima 0 e poi c'è 5 mezzi, quindi andiamo a tirare giù le due torri. Allora, x è minore o uguale a 5 mezzi, quindi il pallino sarà pieno perché c'è l'uguale e 0 ha il pallino vuoto. Scriviamo qui n di x e il risultato, quindi il loro rapporto, quindi n di fratto d di x. Ok? Quindi andiamo a vedere, mi dice x minore o uguale a 5 mezzi. Questo, la freccia indica verso sinistra, quindi è messa così, vedete? La punta indica verso di qua, quindi tutto quello che sta di qua, abbiamo tre settori. I settori che stanno oltre i 5 mezzi sono positivi, questo riguarda il numeratore, e dietro alle sue spalle è tutto negativo. Invece quanto riguarda x maggiore di 0, vedete che la freccia va verso destra, punta verso destra, quindi tutto ciò che sta davanti allo 0 è positivo e dietro le sue spalle è negativo. Adesso per il risultato andiamo a fare la regola dei segni. Risultato con la regola dei segni, scriviamo con la regola dei segni. Anche qui andiamo a ricordare la regola. Quindi più
per più è uguale a più per meno è uguale a meno per più è uguale a meno e meno per meno è uguale a più. Questa è la piccola tabellina della regola dei segni. Comunque anche potete ricordarmi che segni uguali hanno sempre risultato positivo e segni discordi hanno sempre risultato negativo. Andiamo a vedere qua, più per meno fa meno, più per più fa più e meno per più fa meno. Adesso dobbiamo andare a vedere il nostro risultato. Come lo otteniamo? Ecco qua che dobbiamo andarci a ricollegare al segno, ok, iniziale. Tutti questo mi dice che lui vuole i risultati positivi. I risultati positivi, ok? Quindi quelli con il più, perché indice maggiore. Quando è maggiore sono positivi, quando sono minori sono sempre negativi. Quindi adesso a noi ci interessa questo qua, la parte centrale. Quindi la nostra soluzione, andiamola a scrivere, sarà x compreso tra 0 e 5 mezzi con anche il compreso uguale, perché me lo diceva al pallino pieno. E questa è la nostra soluzione. Andiamo a farne un altro. Ok, andiamo a fare il numero 2. Ho x fratto 2x meno 1 maggiore o uguale a 0. Andiamo quindi a studiare separatamente il nostro numeratore e denominatore. In questo caso x maggiore o uguale a 0, già ho il risultato. Andiamo col nostro denominatore, che ricordo che deve essere sempre strettamente maggiore di 0, quindi 2x meno 1 è maggiore di 0. Andiamo a fare i calcoli, 2x è maggiore di più 1 perché l'1 lo porto dall'altra parte e cambio segno, quindi divido per 2, quindi x è maggiore di un mezzo e questo è il nostro risultato per il denominatore. Andiamo a costruire il nostro castello con le 2 torri e 3 settori, quindi qua ci metterò 0 e qua ci metterò un mezzo, ok? 0 ha il pallino pieno perché dice maggiore o uguale e un mezzo al pallino vuoto. Scriviamo vicino n di x, p di x è il nostro risultato finale con la regola dei segni, quindi ok, andiamo al numeratore. X maggiore o uguale a 0, voi fate la freccettina qua, tutto ciò che è oltre la freccia, quindi sono 3 settori, scrivete positivo, ok, perché mi dice la freccia indica verso destra, quindi tutto positivo, e ciò che rimane dietro alle spalle è sempre negativo. Andiamo al denominatore. X maggiore di un mezzo, quindi anche qui partite da qui, tutto che c'è oltre è positivo e dietro alle spalle è negativo. Facciamo il risultato con la regola dei segni, meno per meno fa più per meno fa meno e più per più fa più. Cosa dobbiamo andare a vedere? Ok, per la soluzione, ok, vuole maggiore o uguale a 0, quindi vuole risultati positivi anche qua, quindi più. Andiamoli a cerchiare, quindi il nostro risultato, la soluzione, sarà x minore di 0, minore o uguale perché il pallino è pieno, e x maggiore di un mezzo. Questa è la nostra soluzione. Vedete che mano a mano iniziate a ricordare le regolette e così riuscite a farli con serenità. Andiamo al terzo caso. Abbiamo 10x più 5 fratto meno 10x più 2. Minore di 0 in questo caso, ma facciamo un caso col minore. Andiamo a studiare separatamente
il numeratore e il denominatore. Andiamo a vedere. Allora, 10x più 5, in questo caso mi dice minore o uguale a 0, quindi non vuole l'uguale, quindi il numeratore lo mettiamo strettamente maggiore di 0. Ricordate, mai negativo, sempre positivo, al massimo con il segno dell'uguale se c'è qui all'inizio. 10x è maggiore di meno 5, quindi dividiamo per 10, 10 e 10 vanno via, qua c'è 1, qua c'è 2, quindi x è maggiore di meno un mezzo. Ok? Andiamo a fare il nostro denominatore, quindi il denominatore invece sarà meno 10x più 2 maggiore di 0. Ricordate ancora, lo ricordo un'altra volta, denominatore strettamente maggiore di 0, mai con l'uguale. Meno 10x è maggiore di meno 2 perché lo porto dall'altra parte e cambio segno, divido per meno 10, per meno 10. Quando divido per un numero negativo cambio il segno, quindi x è minore di meno per meno fa più, quindi più un quinto. E questo è il risultato del nostro denominatore. Andiamo a disegnarlo sul nostro castello del più dei meno, quindi poniamoli sempre, qua c'è meno un mezzo e qua c'è più un quinto. Sempre in ordine, chiaramente, rispetto alla tabella degli zeri, parte negativa e parte positiva. Ok, andiamo giù con le due torri, vediamo meno un mezzo è maggiore di 0, quindi pallino vuoto, meno un quinto è senza l'uguale e quindi pallino vuoto. Andiamo a scrivere n di x, p di x e il risultato. Ok, andiamo a vedere x maggiore di meno un mezzo, quindi la freccia va verso destra, tutto ciò che sta davanti, riempiamo i due settori positivi e quello che sta alle spalle è negativo. Dobbiamo riempire tre settori, no? Andiamo qua, x è minore di più un quinto, vedete la freccia va di qua, quindi tutto ciò che sta di qua è positivo, alle sue spalle è negativo. Andiamo a fare il risultato, regola dei segni, più per meno è meno, più per più fa più e più per meno fa meno. Cosa andiamo a vedere come soluzione? Vuole quelli negativi, quindi i risultati perché è minore negativi. Vi ricordate? Segno maggiore, facciamo un piccolo memo, quando ho maggiore o maggiore o uguale, risultati positivi. Quando ho minore o minore o uguale, voglio i risultati negativi, quindi quelli meno, ok? Questo è per sapere la soluzione. Quindi vuole negativi, quindi ho questo qua e questo qua. Quindi il nostro, rischiamo sempre col blu, scusate, quindi ho questo qua e questo qua. Quindi la nostra soluzione sarà x minore di meno un mezzo e x maggiore di un quinto. Ecco qua. Andiamo a vedere gli ultimi due casi. Dove avrò, questi sono due particolari, ok? Il numero 4 avrò meno 5 meno x fratto 3x minore o uguale a 0. Ok, quando avete, la cosa importante è che quando voi avete il segno davanti la fratta, ok, questa qua grande, ricordatevi che questo segno appartiene solo al numeratore, ok? Quindi non al denominatore, ma solo al numeratore, quando il segnetto sta davanti alla linea della frazione. Quindi il numeratore sarà meno, apriamo parentesi, 5 meno i. Questo esempio l'ho fatto apposta perché potrebbe capitarvi. E potete sbagliare perché magari lo mettete anche sotto, no, questo non va bene. Quindi questo è minore o uguale, quindi maggiore o uguale a 0, ok? Perché c'è l'uguale. Quindi meno 5 più x maggiore o uguale a 0. Quindi x è maggiore o uguale di più.
e questo è il nostro numeratore. Il denominatore abbiamo detto che non ci interessa questo segno meno davanti alla linea di frazione e quindi il denominatore è 3x maggiore di 0. Ricordate, ma è uguale, ok? Lo ripeterò 100 volte, quindi x dividiamo per 3, quindi x maggiore di 0 e questo è il nostro risultato finale. Andiamo a fare il nostro castello, disegni più e meno, quindi qua avrò 0 e qua avrò 5, quindi 0 è col pallino vuoto perché non c'è l'uguale, mentre 5 ha il pallino pieno. Andiamo a scrivere numeratore, denominatore e risultato, quindi andiamo x maggiore di più 5, ok? La freccia sta qui, quindi la freccia va verso destra e quindi 5 sta nella parte finale, quindi qua c'è solo più e dietro c'è meno. Vedete sempre partire dal numero e vedete quello che c'è davanti e dietro a lui. Quindi quello che sta davanti e quello che sta alle spalle del numero. X maggiore di 0, partite da qua, quindi tutto ciò che sta qua davanti è positivo e dietro è negativo. Ok? Facciamo le regole dei segni, meno per meno fa più, meno per più fa meno e più per più fa più. Cosa mi chiede? Mi chiede i minori, quindi risultati negativi. Quali sono? Eccolo qua. Quindi la nostra soluzione sarà x minore di 0 e minore o uguale a c. L'ultimo caso, andiamo a vederlo insieme, anche questo è particolare, ok? E sarà 4x meno 12 fratto 15 meno 5x minore o uguale a 0. Numeratore abbiamo 4x meno 12, anche qui minore o uguale, quindi maggiore o uguale, quindi 4x è maggiore o uguale di più 12, dividiamo per 4 e quindi questo è 3. Quindi x è maggiore o uguale a 3 e questo è il nostro primo risultato. Andiamo al denominatore, che è 15 meno 5x è maggiore di 0, ricordate sempre questa cosa. Meno 5x è maggiore di meno 15, divido per meno 5, divido per meno 5, ho diviso per un numero negativo, quindi cambio verso al segno, quindi questo è 5 e 3 e questo è più 3, perché meno per meno fa più. Ok, anche qui chiaramente sempre regola dei segni. Abbiamo, vedete, due risultati simili ma non identici. Quindi ho un solo risultato, metto 3, n di x, prendo giù quella linea e d di x. Qui non posso mettere subito perché qua sono uguali, qua non ce l'ho. Quindi lo faccio in funzione della linea del n. Ok, qui il numeratore è a pallino pieno e il denominatore a pallino vuoto. Ok? Andiamo a vedere, mi dice x, ok, il numeratore li porta tutti verso qua i positivi, qui chiaramente due settori, non tre perché è un solo risultato, e il resto dietro alle spalle è negativo. X, in questo caso invece il denominatore li porta di qua i positivi e dietro i negativi. Facciamo la regola, meno per più fa meno, più per meno fa meno. Ok? Che soluzione avrò? La soluzione che avrò è x diverso da 3. Perché se fosse stato x uguale a 3 il denominatore si annullerebbe, mentre x diverso da 3 è una condizione di esistenza della disequazione e noi dobbiamo sempre ottenere quello. Quando la disequazione è verificata, in questo caso quando è minore o uguale a 0, in questo caso l'unica soluzione è diversa da 3, perché non dobbiamo mai annullare il denominatore. Spero che questi 5 esempi che ho fatto vi abbiano completamente chiarito le idee. Lasciate commenti se, insomma, se avete capito tutto, se avete dubbi, qualcosa, scrivete nei commenti e ci vediamo al prossimo video. Ciao e alla prossima.